Da bagliare, da bagliare. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 I a tutti. come ho fatto io? come ho fatto io? bravo il tre io? il tre io? il tre io? il tre uno io? accorcia con l'uno io? accorcia con l'uno e metti 4 accorcia con l'uno sul destro sul destro io? due sotto e tre sotto ora quando sei vicino bravo bravo scendi bene con il tre sotto io? come ti pare? sì bravo bravo ora tu io? due sotto due sotto due sotto due sotto laterale io? bravo laterale via via bravo buona sotto io? sotto e sopra sotto e sopra bravo giù di sopra bravo vai io? e il settezza? il settezza è quattro io? 30 secondi sei in tre lì bravo bravissimo sulla guardia ripiglialo lo voglio respirare dai 4 bravo via via ancora 15 secondi io? 15 secondi io? chiudi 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 io? chiudi chiudi bravo bravo via via sulla guardia sulla guardia box tranquillo muove la cintura incrocialo eh? uno sopra due sotto e tre sopra bravo chiudi questo 4 non aperto bianca cibo un po' da cibo tutti uno suonato chiudi suonato suonato salto salto suonato giù garda suonato astrón 2 sotto e 3 sopra Lavora dentro Non farlo recuperare Di nuovo gioca col sinistro gioca col sinistro e carica il tuo gioca col sinistro 5 e 4 lì Non ti buttare io Così sinistro Lavora sotto io sotto e sotto Laterale laterale sei frontale Laterale Ok Non ti metto di là Lascialo là io Lascialo là io Lascialo là io Lascialo a destra E ci a destra metti i quadri E ci a destra Sulla guardia Sulla guardia Sulla guardia E 1 4 dopo l'1 Bravo Lascialo là io E ci a destra metti i quadri E anche 3 6-3 hop Bello Non singoli Non singoli Via Sotto Sotto anche Non ti fermare con il 2 sotto io E 3 sopra io Mi ruvo mi ruvo io Mi ruvo io 20 secondi io Chiudi 1-1 io Davanti al sinistro io Il sinistro è lungo Il sinistro è lungo così Va bene 1-1 sopra il 2 sotto io E' giambato Tranquillo io Stanto sei giambato Mi sono distratto Mi sono distratto Stanto sei giambato E' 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 giambato Grazie a tutti. Grazie a tutti.